Benvenuti a tutti, qui è Super Amir 98 che vi parla in compagnia di Razmatas 96 e di Gabriela 1, 2, 3. Coglione. oggi vi presentiamo questo video dove non lo so, spero non me lo ricordo. Dove faremo vedere delle morti assurde fatte dal nostro amico Su un gioco- su BMX Park 2 Happy Wheels, perché solo lui riesce a fare Anch'io ste voglio morti un Happy qui. Meal. E iniziamo subito. Inizia a guidare, scorreggia Raul 1, 2, 3. Che non so che cazzo sta Perché hai facendo. mosso la camera, barbone? Signori, Sei una popò. la merda ambulante. Ok, ci siamo. Dopo tutta la fatica Vai, che abbiamo puoi anche fatto andare nella avanti. sport. Può anche andare avanti, a me sembra che si stia già morendo. Ha No, perso- bambino! Ed è morto. Signori, questa qui è bellissimo. Siamo andati 2 metri. Dai, ma il bambino! Oh, ma sei razzista coi bambini, te? Ah, il piede! Ha un piede sopra la... Ma come ha fatto a morire? Boh, questo è Paranormal Activity puro. E poi lui come fa a fare queste robe qui? Io con la bici mi ribalto facendo queste robe qui. Ma Ma dai! dai! Ma sei una sega. Sono 2 metri, né? Riusciremo a superare i 2 metri? No. No. Chiaro. Oddio, che triple six! Altro che Brunotti. Brumotti. È uguale. Paranormal Activity. Mamma mia. Sì, però doveva far vedere le morte. Che il bambino è Ecco, morto. il bambino è morto. Sfido a qualunque Dai, di voi a bambino. farlo. Provateci, mandateci video sul nostro canale perché sono curioso di vedervi fare queste robe qui. Oddio, guarda, ha perso il casco. E senza una gamba come fa a fare queste robe qui? Scusate. Non lo so. Guardate il piede che velocità. Altro che manetta. Vai Altro avanti. che segagliare, questo qui è abituato. Ma dai, poverino, ma rovini gli ingranaggi per niente. Dai, vai. No, li sta lubrificando. LOL. Antivirus di merda. Poi sempre Bongi taroccone. Cioè, guardate qui, a terra di faccia. Chi è che non ha terra di faccia? Cioè, con si questo piega il sangue? collo e non si rompe? Ma chi è che si rompe il collo, scusa? Io? Io no. Cioè, chi è? Vai Brumotti, cerchiamo di finire magari il livello. Cercheremo entro i prossimi 2 anni. Non ce la faremo. Povero bambino. Povero bambino, è l'adulto che guidava, poverino. Ma l'adulto è... Adulto. è Bear Grylls, secondo me. Col ragno cammello. Ma Cioè, perché torni come indietro? ritornare indietro? Vi abbiamo appena mostrato come i fenomeni. Prima cosa come andare su una stola ruota, perché sfido quello che gli vuoi a fare questo. Chi è che ci riesce? Ma ci riusciamo ad andare avanti? No, visto che guida. Oddio, che bravo. E il coglione. bambino è vivo, il bambino è vivo. Guida lui, dai bambino, dai! Ma che sfigato di merda. Cioè, guardate qui, sospeso nell'aria proprio. Ma Il come ha bambino- fatto? Ma perché? Oddio. Provateci a casa, dai, su. Mandateci anche video. Sul divano di vostra nonna, magari. Con sopra il vostra nonna. Oddio! E non è Dai, è vivo, è vivo! Altro! Ma... No! Ma scusate, adesso è Super Amir 98 che guida. Un attimino, voglio provare a fare sta merdata qui. Far così. Voglio provare proprio io di sfizia personale. Provo a fare sta roba qui. No, guido io. No, ma dai, ma perché mi dovete sempre mettere le mani sul robo? Io che sto Sul robo, porcellone. sul pad, dai, sulla tastiera. Io voglio provare a fare sta roba qui perché voi state tutti facendo girare le palle a tutti. Hai perso un braccio! Vabbè, Ah! sto anche... Oddio. Così Che cazzo è infatti. successo? Qui è Raz che guida. Ah! Razmataz sarebbe comunque. Razmataz Dopo le 96. cazzate che stiamo dicendo. Oh, guarda, io non so neanche più cosa sto dicendo. Sembriamo 3 persone che hanno fumato 40 canne. Anche Crack. marijuana. Cocaina. Cocaina. Ce la farò io, vagabondo che so Dio. No, che stronzo. Ha perso la testa per una ragazza. Sì, era troppo gnocca. Guido di nuovo io, volevo riuscire a finire sto livello. Perché sennò se guida Gabriele Raul Buongiorni entro 40 anni siamo ancora qui a registrare. Poi chi è che lo carica il video su YouTube? Già col mitico computer di Bongi, non avete idea. Dai, vai avanti, No, Barbone. 900 euro buttati nel cesso. 4 ore e mezza per caricare un video di 5 minuti, ragazzi. Quindi se questo qua supera i 5 minuti non ci suicidiamo. Wow, sì, Di mi testa. sento power. Power, mega, Power iper raid. scarso. Power raid. Sì, Cerchiamo Power di finire Ranger. il video perché non so quanti minuti stiamo cazzeggiando.
cazzeggiando, ma proprio in una maniera assurdamente No. assurda. Signori, guarda. Uccidere il bambino! No, volevo solo uccidere il bambino io. Ma voi siete razzista con i bambini. No, perché tu cosa hai fatto, eh? Io? Eh? Io Sei ho salvato capottato la e hai vita. ucciso il bambino. Io gli ho salvato la vita. Triple six. Perché faceva una vita di merda. Guarda, ma la gamba non si muove così. E l'hai fatto perché? Io ho una gamba dentro il bambino. Guarda. L'hai messo incinta. Oddio, guarda la mia È gamba. attaccata ai raggi del sole. Ma non si rompe. No, perché è la This is È power! Power che il bambino si è rotto un braccio perché? Sì. Signori, in 31 secondi abbiamo battuto il nostro record personale che era di 4 ore e mezza. Vabbè, questo è tutto ragazzi, alla prossima puntata. Ciao ciao. Ciao! Ma cosa vuoi tu?